Sì, vabbè, Alberto, sì, mo te lo dico perché anche altre persone mi hanno chiamato e te lo dico come mi chiamo. Comunque io ringrazio la signora Maria Palazzo che è stata così gentile a fare di Stallone un mito giornalistico. È successa una cosa molto bella e la gente sa, la comunità sa che io mi chiamo Manzella Alberto, in arte Roberto Stallone, va bene? L'ho detto adesso, Allora, voglio mandare un salutone, un bacione forte alla signora Ruggiero della Sala Ruggiero, un applauso, che ha mandato $50, grazie signore, la signora è una cosa molto bella. Ancora a Giuseppe e a Giulia Focarelli che ha mandato $30, ancora a Bottari Giulia che ha mandato $10, grazie, mi fa piacere moltissimo. Ancora a Boffa e a Giovanni che ha mandato $20, a signora Rocco Gentilcore che ha mandato, leggo bene ragazze, leggo bene, $50! Evviva! Ancora il signor Mastrangelo e Maddalena e Michele che mi davano tanti saluti a Roberto Stallone che parte. Mi dispiace ragazzo, no, ma purtroppo. Allora un salutone ancora a Franco Lanzilli che salutava Domenico, io ho comprato dove Domenico ti manda tanti saluti, $20, ancora niente ragazzi, no, dico bene, Italo e Franco Falso mandano $20 e ancora Antonio Botta altri $20. Signori, una bella telefonata, forza telefonata ragazzi, telefonate che vi mando subito in diretta insieme a me, vai, forza signori, telefoni bollano qua, forza, non tagliamo ancora, dai. Mannaggia, non taglia, questo sta parlando indiano con me, non ha capito ancora che io sono italiano, non ha capito, lui parla inglese, io non capisco mai una parola. Comunque signori, vi voglio ricordare una cosa molto bella, è che l'Italia in Television ha bisogno della vostra donazione, 83790801, signori forza, abbiamo ancora un'ora e mezza di trasmissione, telefonateci, forza, fate le vostre donazioni, la televisione è una cosa molto bella nelle vostre case, vedendo una persona, vedendo uno spettacolo, vi tiene compagnia tutta la giornata. Mi rivolgo a tutti quei poveri vecchierelli che stanno dentro queste case di cure, aiutiamoli ragazzi, facciamoci guardare qualche cosa di bello, non possono solamente ascoltare ma devono anche vedere qualche cosa di bello per compagnia. Pensate, quando la sera restano a casa, si chiudono la ring, studiano la luce e stanno a dormire, buonanotte, e voi vi divertite fuori, loro invece non si divertono, con la televisione si possono divertire, aiutiamo a tutta la comunità, telefonate, ecco, vediamo che Giuliana, ecco, mi passi Luciana, vediamo un po'. Pronto signora? Come siete? Come vi chiamate? Parlate della napoletano, che non capisci, finger pike? Dove è su finger pie? Adelaide, pubblicità Adelaide, capisci? Quando è Adelaide, signor, come vi chiamate? Saverio scrive. $100 ragazzi! Siete a vedere la punta! Siete una persona piena di virtù! Allora venga accanto sotto la casa vostra, non vi preoccupate! Vi passo subito Luciana, grazie, siete un amore, grazie! Ma guardate signori, l'umanità, che cosa significa la comunità? Voi siete delle persone molto buone. Vediamo un po', ci sarà qualche altro telefono. Vedi se vogliono parlare con me. Un attimo, Alberto, scusami, adesso siamo nel vivo della trasmissione. Pronto? Pronto, signore, come si chiama? Signora? Sta parlando con me adesso, mi vede perché non... Signore, io sono buono, voi siete... Pascalina bella mia, come stai? Pascalina, un bacione forte a te e tutta la famiglia dopo. Sia la fine del mondo, grazie. Quando doni, quando dai, quando ci regali, quando? $30 un applauso alla signora! Ciao Pasquale, passa la signorina. Un bacione, ti passo la signorina, grazie. Ripasso, no, vediamo un po', allora un attimino soltanto Minisini e Viviane e Giovanni che donano $50 ragazzi! Un applauso! Ancora Saveri no, che stava scrivendo, ecco, signori un bacione e andiamo a salutare, va bene?
momento la linea da Roberto. È certo che fa anche bene ad introdurci così tra le varie telefonate, e ringraziamo anche da quest'altra parte degli studi tutti i telespettatori che inviano così il loro contributo, quindi formano veramente, come si diceva all'inizio, un fiume in piena questa Italian Television, che veramente è diventata un po' il punto di riferimento, e stasera tanto più il punto di riferimento per la comunità italiana.